Hey, nothing you can say Because it's gonna train what you've done to me Now it's time to shine I'm gonna take one Sono andati sotto? E non è Wansho Sopra, costruiti Mi hanno visto Oh cazzo no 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 da dietro Torre bemediti No, no ce l'ho Ok, lo sparo arrivava da nord-est Non so se dalla casa dei cattivi Qualcuno è esploso Porca puttana No Non sono ancora morto per una cecchinata In questa modalità Vediamo, devo farlo adesso Oh Cristo Oh Cristo Sono tutte e due a destra Sono tutte e due a destra No il cavaliere No vita ancora No Ma hanno uno shield Uno shield E invece c'è qualcuno qua Da giù Preso Poca Vita Oh Ma è dietro che stiamo ammirando gli stessi nostri Dai rumori Dai rumori Non ho capito che ha vinto E' andato sopra la montagna a sud Oh Madonna Come è a est Sì sì Quali che avevo visto io prima Sì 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 Non è che mi dispiace le dede Oh Che mi dispiace le dede è dietro, è nella tempesta è uscito verso est sotto di me preso, non avrà molta vita buona trappole, trappole quante? no, perché ho messo sotto giù? otto, grande ecco che ho usato un portatile l'altro gli altri due sono laserato quasi altro preso merda non trolla sa qualsiasi cosa hai i beveroncini per caso? sì, no va benissimo lo lascio qua sotto 25, 107 ok, via così non muoiono un colpo costruzioni, perfetto via ah Bravo Eh ma ho subito una marea di danno Sono andato nella tempesta Perché mi ha cambiato nella fottuta One shot, buono No Porco dio Non me ne ero accorto di questo qua giù Dov'è? Oh cì C'è Grande sarebbe Bella Ciao bello Nove Nove Ah totale Eh sto vedendo accadere roba Eh dietro Sopra 150 Preso L'altro dove è andato? Preso Ok L'ho preso con la spingarda Vabbè Qualcuno da ovest Sono in due Preso l'altro Preso l'altro Ma è possibile che non si siano accorti di me E sta pushando più a destra ancora C'è più a sinistra L'ho lì andato Manca cuffia blu Adonna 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 Ancora Ancora ti ho colpito Ancora tu La vita bianca. Occhio a sud-ovest, occhio a sud-ovest. Porca puttana. Tempesta? Sono scivolato giù. Gli ho portato anche un giuggellone a lui. Ah, bene. Qua sono scivolato. Ah? Ah? Oh, come non ha vita questo qua. Bastardo. No, sono io che mi sono intrappolato. Allora, vediamo se... Su. Oh, figlio di puttana. Bastardo. Mamma. Mamma. Ma che... Oddio, che... Su, ma non ha vita. Oh, figlio di puttana. Oh, figlio di puttana. Ciao, bello. Oh. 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 una shot del bue ok che ducuoione Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì.